Cambia la geografia politica del Consiglio Comunale. Il PD perde pezzi con l'abbandono di Santo Cirica e Franco Caruso da ieri ufficialmente indipendenti, mentre altri due consiglieri comunali, sino ad oggi opposizione come Daniele Barano e Salvatore Sansone, lasciano il gruppo un nuovo inizio e si dichiarano indipendenti dopo aver preso le distanze da Grande Sud. Una scelta dettata dal fatto che sono venuti a mancare i punti di riferimento e la leadership con la quale si erano candidati. Prendono atto di questa evoluzione e venendo a mancare una progettualità definitiva hanno deciso di dichiararsi indipendenti non ritrovandosi in una realtà politica a loro non congeniale. In Consiglio Comunale, dicono due consiglieri, dialogheranno con tutte le forze politiche cercando di portare avanti i provvedimenti migliori per la città. Cambiamenti anche in seno ai partiti con nuovi innesti seppur non legati all'assise. La scorsa settimana il passaggio di Mario Mascolino e Mario Felice e Ludici oggi tocca al Partito Democratico. Tra i nuovi ingressi sui nomi si dovrà attendere ancora qualche ora. Di certo non si tratta di consiglieri comunali ma di figure già vicine al PD e che oggi formalizzano il passaggio tra le fine del partito. Resta da capire a chi sarà assegnata la presidenza del Sogevi, posto lasciato fuori da Livio Mandarà dopo essersi candidato a Lars con Cantiere Popolare. Si parla di Carmelo Di Quattro e del PSI. Il riavvicinamento tra il PSI e il PD fa pensare che ci siano tutti i presupposti perché le cose vadano in questo senso.